Da quant'è che non scegli più? Un tempo servivo a colorare i tuoi momenti più belli, i tuoi baci, i tuoi tramonti. Seguivo lo scioglimento del tuo cono gelato o dei tuoi ghiaccioli al limone o alla fragola. Ero l'apostrofo sonoro fra un carburatore di un ciao e la marmitta a spillo di una vespa. Su di me vibravano un mazzo di chiavi o i Ray-Ban dimenticati. Insomma lanciavo lontano la tua spensieratezza con le mie note. Adesso sono qui. E sta a te farmi suonare ancora. Torna a scegliere la tua musica. Suoni dall'Italia.